Sì, mila degli eroi Verso le tue conquiste Dove tu arriverai Sarà la storia di tutti noi Solo chi corre può Fare di te la squadra che sei Juve, storia di un grande amore Bianco che abbraccia il nero Coro che si alza davvero per te Portaci dove vuoi Siamo una curva in festa Come un abbraccio noi E ancora non ci basta Ogni pagina nuova sai Sarà ancora la storia di tutti noi Solo chi corre può Fare di te quello che sei Juve, storia di un grande amore Bianco che abbraccia il nero Coro che si alza davvero Solo per te È la Juve, storia di quel che sarò Quando fischia l'inizio L'inizio è quel sogno che sei È stato uno dei più forti mediani A cavallo degli anni 70 e 80 Vestendo per 361 volte la maglia e la Juventus Vincendo ben otto scudetti Due Coppi Italia Una Coppa UEFA E una Coppa L Coppe Ma c'è stato un cammino progressivo Verso quello che poi a un certo punto È diventato il mio obiettivo Perché io ho iniziato Con la professionista nella serie B Poi sono caduto in serie C Poi sono andato a Palermo Che era la serie A Poi sono tornato alla Juve Insomma ho fatto una serie di esperienze Che mi hanno permesso di acquisire Le nozioni del professionismo Sì ma anche quello di acquisire Nozioni calcistiche Tali da permettermi poi di giocare Nella Juventus con continuità Con determinazione Con giusti atteggiamenti Peppe Furino si è raccontato Ospite del club Juventus di Santa Lucia del Mela A risposta a tutte le domande dei suoi tifosi Parlando anche del momento difficile E bianconeri Il malessere è una squadra con forte malessere Prova ne sia che Buffon Due o tre giorni fa Dopo la partita con il Sassuolo Ha rilasciato delle interviste Un po' pesanti Nei confronti di alcuni suoi compagni E questo la dice lunga A me ha fatto molto Mi è dispiaciuto molto Di questa presa di posizione Perché i panni sporchi Si lavano in casa E non si mettono Alla berlina In un circo Mi è dispiaciuto molto